matrimonio dei giovani promessi sposi siciliani, i soliti spicci. Claudio. Senti, ma tu ne sei proprio sicura di volermi sposare? Guarda, fino a ieri ero sicura, ma dopo quello che hai fatto stanotte io non ti voglio sposare più. Perché tu sei un porco! Amore, io stanotte stavo dormendo, amore, No, ma perché non te ne corri da quella? Ma quella chi, amore? Ma nella tua testa quante siete, amore? Quella chi? Quella con cui stanotte mi hai tradito nel mio sogno. Io sono disperato. Dio, ti prego, aiutami tu, Dio. Ma tu lo sai che cosa vuol dire vederti fare 2 ore di sesso sfrenato con un'altra? Chi questo? Tu! Quanto? 2 ore! Amore, tu là te ne dovevi accorgere che era un sogno, amore. Tu là te ne dovevi accorgere. Come pazza, da 2 ore. Io... Ma io lo so. Se non lo so io, chi lo deve sapere? Ma infatti io me lo sono chiesta, dico, ma com'è che con me dura 2 minuti? Assai, che uno deve dire di lusso. E con quella 2 ore ininterrottamente. Tu la devi finire di fare l'esperto nei sogni, hai capito? Lui nei sogni si sente tutto Rocco Siffredi, si sente. E poi nella vita è Cristiano Malgioglio. No, ma non è vero. Sì. Ma non è vero. Ma non è vero. Ma poi questa mica era normale, questa era terribilmente alta, con 2 cosce tutte sode e 2 tette enormi. Era la donna più sexy del mondo. E io non ho visto niente, Senti, ma non c'è una registrazione, un DVD, un Instagram Stories, niente? Adesso tu ti devi fare perdonare, mi devi dimostrare che non mi tradiresti mai, nemmeno se arrivasse Belen. No, arriva Belen, no, io lo dico, no, amore, io ti giuro che io se dovesse arrivare Belen nemmeno la guardo, amore, nemmeno la guardo. Claudio, che cosa stavi dicendo? Guarda, veramente te lo dico, Diglielo. Che cosa? Diglielo. Che cosa? Dille che hai occhi soltanto per me. Belen, io ho occhi soltanto per lei, però se vuoi il resto è tutto tuo, Belen. Claudio, io te lo dico veramente, la devi smettere, ma la devi smettere di fare il cascamorto, perché hai accanto a te una donna meravigliosa e la devi smettere di entrare nei miei sogni. Perché disturba pure i tuoi sogni? Ma sì, ieri sera io stavo dormendo, è entrato a disturbare, ci ha pure provato, sei un porco. Ma tu fai schifo! Tieni,